Siamo lì, parto dall'altra parte, gli ultimi due metri e via, buona, buona, buona un occhio, oh buona mire vieni, buona, fino alla linea, poi stanno camminando, sì, via vieni, vieni leggero, non so cambiare un po', guarda, guarda, blaze, sì, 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 via, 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 cambia, cambia un po', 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 sì Siamo Sì Vai, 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 vai! Vatti dietro, ancora, ancora! Solo! Non piovo! Vela! Oh! Oh! Guardi! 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 Bravo! Guardi! Guardi! Viste? Guardi, guardi! Guardi, guardi. Guardi la mano da un' hand piante. Guardi! Gio, Gio!